LUCI PERANDELLO LUCI PERANDELLO LUCI PERANDELLO LUCI PERANDELLO LUCI PERANDELLO Ma voi? Voi siete Luigi Perandello? E' maestro? Voi un maturista? Oh no! E di che cosa vi occupate? Insegno letteratura Noi invece la facciamo Non ho nessuno! Scopo E sono felice! Ah no! Senza pausa! Non ho nessuno scopo E sono felice! Scopo E sono felice! Tu sei messo a camminare per una strada piena di pericoli Siamo dilettanti Professionisti Lo saccio che hai bene Perché le idee non guagliano Non riesci a scrivere la tua commedia Professore, con tutto il rispetto Voi di teatro siete un po' casciutto Ho capito quello! Per ora noto solo fantasie Ho in mente una stranezza Che è diventata quasi Che è diventata quasi un'ossessione Maestro! Innanzitutto ci scusi per il disturbo D'altronde tra colleghi Ma che coll- Che è diventata quasi un'ossessione Che è diventata quasi un'ossessione Un'ossessione Che è diventata quasi un'ossessione Si insammbo